Pepe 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 Mossa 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 Pane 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 Partire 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 Lungo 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 Taglio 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 Rompere Naglio Raglio Taglio Taglio Gomito Gomito Occhio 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Pepe Pepe Mossa Mossa Pane Pane Partire Partire Lungo Taglio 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 Rompere Rompere Gomito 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 Occhio Occhio Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Molto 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 Stomaco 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 patata cucinare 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 invitare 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare mai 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 odiare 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 molto stomaco stomaco viso viso patata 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 cucinare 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 invitare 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare odiare odiare prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Dopo Modificare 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 Dare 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Leggere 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 Dito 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 Aspro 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 Uccidere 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 Dopo, modificare, modificare, dare, dare, gli sport, gli sport, leggere, leggere, dito, dito, aspro, aspro, forchetta, forchetta, uccidere, uccidere, indossare, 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 zucchero, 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 lento, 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 rana, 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 ziola, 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 debole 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 marrone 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 grido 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 rin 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 s Indossare Indossare Zucchero Zucchero Lento Lento Rana Rana Viola Viola Debole Debole Marrone Marrone Grido Grido Ridere Ridere Pantaloni Pantaloni Colla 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 Guidare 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 Fiore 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 asciutto simpatico simpatico giallo giallo sedia inizio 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 morire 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 colla guidare guidare fiore fiore asciutto asciutto simpatico simpatico giallo giallo aperto aperto sedia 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 inizio inizio morire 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 indietro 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 riempire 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 latte toccare notare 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 rosso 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 sedersi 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 mettere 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 genitori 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 affamato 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 indietro indietro riempire latte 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 toccare toccare notare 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 rosso rosso sedersi sedersi mettere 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 genitori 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 affamato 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 trasportare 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 bisogno mucca mucca aiuto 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 assetato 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 presto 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 malato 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 uso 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 quando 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 nuvoloso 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 trasportare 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 bisogno bisogno mucca mucca aiuto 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 assetato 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 presto presto NUVOLOSO GUARDA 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 SEMPRE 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 godere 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 fra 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 all'uno all'uno piede forbici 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 inviare dentista grigio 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 guarda guarda sempre sempre godere godere piede all'uno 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 piede piede forbici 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 inviare inviare dentista dentista grigio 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 spingere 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 abiti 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 conservare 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 ottenere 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 friggere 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 infermiera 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 il giro il giro il giro il giro cravatta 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 grande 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 abbastanza abbastanza spingere spingere abiti abiti conservare conservare ottenere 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 friggere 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 infermiera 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 Cravatta Grande Grande Contento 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 Cavallo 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 Sicuro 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 Sensazione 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 Pranzo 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 Contare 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 Parlare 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 Coltello Coltello Può essere Può essere Può essere Può essere Volere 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 Contento Contento Cavallo Sicuro Sicuro Sensazione Sensazione Pranzo Pranzo Contare Parlare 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 Coltello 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 Può essere Può essere Volere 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 Attraverso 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 bocca fermare fermare caldo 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 grazie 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 appena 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 dolce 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 studia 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 prendere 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 attraverso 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 bocca bocca fermare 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 caldo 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 grazie grazie dolce appena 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 dolce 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 caldo studia studia prendere prendere famiglia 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 dire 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 imparare imparare ancora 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 riso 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 volpe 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 tanna volo tanna volo tanna volo bere veloce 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 verdura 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 famiglia famiglia dire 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 imparare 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 ancora ancora riso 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 Bere Veloce Veloce Verdura Verdura Spiacente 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 Amico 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 Lezione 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 Chiamata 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 Naso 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 Pompiere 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 Spazzola Spazzola Visita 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 Camminare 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 Orso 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 Spiacente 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 Amico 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 Lezione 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 Co-le Is Un naso pompiere spazzola visita camminare orso piccolo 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 correre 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 interruttore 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 scrivi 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 insieme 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 sentire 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico piatto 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 di spessore di spessore prima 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 piccolo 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 correre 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 interruttore interruttore scrivi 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 insieme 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 sentire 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico piatto piatto plettico di spessore piatto di spessore di spessore prima Prima Nipote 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 Avere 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 Brutto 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 Righello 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 Arrendere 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 Stare in piedi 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 autunno scarpe scarpe pulito pulito magro magro nipote avere brutto righello reghello rendere stare in piedi stare in piedi autunno scarpe scarpe pulito pulito magro magro posta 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 vedere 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 delfino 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 lode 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 presente presente sandwich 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 restare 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 blu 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 sporco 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 fare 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 posta posta vediamo domani si Delfino Lode Lode Presente Presente Sandwich Restare Restare Blu Blu Sporco Sporco Fare Fare Infornare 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 Bellissimo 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 Cantare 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 Nonno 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 Mangiare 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 Ventoso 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 Conoscere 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 Preoccupazione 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 Giù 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 Ascolta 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 infornare infornare bellissimo bellissimo cantare cantare nonno nonno mangiare mangiare ventoso ventoso conoscere conoscere preoccupazione preoccupazione giù ascolta ascolta destra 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 sia giovane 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 piangere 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 gatto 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 pollo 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 mercato borsa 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 astuccio astuccio hanetra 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 sky sie zia giovane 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 piangere piangere gatto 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 Pollo Pollo A buon mercato A buon mercato Borsa Borsa Astuccio Hanedra Formica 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 Animale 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 Disegnare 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 Trova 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 Salato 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 Patio Arrabbiato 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 Basso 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 Triste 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 Vecchio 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 Terquino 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 Formica Formica Animale Animale Disegnare Disegnare Trova Trova Salato Arrabbiato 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 Basso Basso Triste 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 Vecchio Vecchio Tacquino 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 Pesce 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 Vicino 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 Di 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 Riposo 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 Collo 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 Raccogliere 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 Speranza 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 Alto Alto Dipingere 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 Bela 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 Pesce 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 Dicino Vicino D D riposo riposo collo collo raccogliere raccogliere speranza speranza alto alto dipingere dipingere bella bella maiale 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 crescere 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 assente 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 bene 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 raccontare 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 turno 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 Capire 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 Seguire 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 Stivali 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 Maiale Maiale Crescere Crescere Catturare Catturare Assente Assente Bene Bene Raccontare Raccontare Turno Turno Capire Capire Seguire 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 Stivali Stivali Acqua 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 Parimento Parimento Pavimento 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 Pollice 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 tirare poliziotto poliziotto dove dietro a dietro a dietro a corto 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere arretrato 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 acqua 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 pavimento pollice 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 tirare poliziotto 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 dove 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 dietro a dietro a dietro a arretrato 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 giacca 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 tritare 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 elefante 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 medico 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 Cucina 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 Provare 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 Bollire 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 Colore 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 Insegnare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Giacca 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 Tritare Tritare Elefante Elefante Medico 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 Cucina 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 Provare Provare Miam Bello Tanto Tutti e due Bollire tutti e due insegnante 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 topo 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 figlia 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 saltare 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 padre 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 aula verde corpo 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 libro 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 calcio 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 insegnante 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 topo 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 figlia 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 Aula. Verde. Verde. Corpo. Corpo. Libro. Libro. Calcio. Calcio. Difficile. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. In giro. Costoso. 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 Vivere. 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 Cane. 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 Berretto. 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 Tenere. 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 Lavoro. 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 Giocare. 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 Cucciolo. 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 Difficile. Difficile. Cucciolo. In giro. In giro. Costoso. Costoso. Vivere. Vivere. Cane. Cucciolo. Cucciolo. Cane. Berretto. Berretto. Tenere. Tenere. Lavoro. Lavoro. Cucciolo. Giocare. Giocare. Cucciolo. Cucciolo. Bicicletta. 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 Dado. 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 Gesso. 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 Amore. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Gamba. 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 Incontrare. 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 Pagare. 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 Finire. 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 Scusa. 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 Bicicletta. Bicicletta. Dado. Dado. Gesso. Gesso. Amore. Amore. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Gamba. Gamba. Incontrare. Incontrare. Pagare. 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 Finire. Finire. Scusa. Scusa. Figlio. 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 Bagnato. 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 Danza. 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 Nel. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Maiale. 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 Camicia. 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 A. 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 Male. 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 Sopra. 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 figlio. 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 Bagnato. Bagnato. Danza. Danza. NEL NEL DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE MAIALE MAIALE CAMICIA CAMICIA A A MALE MALE SOPRA SOPRA MADRE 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 IMPOSTATO IMPOSTATO LAVAGIO LAVAGGIO Lavaggio Sognare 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 Arrivo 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 Ricco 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 Su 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 Calzini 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 Freddo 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 Madre Madre Pensare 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 Impostato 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 Lavaggio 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 Sognare Sognare Poche Arribile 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 Fibre Alessio Arribile Arribile Calzini Freddo Freddo Manzo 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 Dente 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 Volare Volare Orecchio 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 Porta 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 Leone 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 Spalla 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 Cabre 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 Risposta Tigre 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 Dente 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 Volare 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 Orecchio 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 Tanto Capra Capra Risposta Risposta Tigre Tigre Gonna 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 Cena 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 Solo Solo Amaro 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 Presto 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 Facile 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 Zio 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 Braccio Braccio Uovo uovo forte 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 gonna gonna cena solo solo amaro amaro presto presto facile facile zio zio braccio braccio uovo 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 forte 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 il petto il petto il petto il petto orologio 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 marmellata marmellata scrivania scrivania prima colazione prima colazione lieto lieto squillare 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 perdere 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 caramella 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 cibo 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 orologio orologio marmellata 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 scrivania scrivania prima colazione prima colazione lieto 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 squillare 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 caramella perdere caramella serpente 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 come adesso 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 mi piace mi piace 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 nero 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 Passaggio Acquistare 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 Ginocchio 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 Nonna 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 Mostrare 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 Vendere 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 Serpente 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 Adesso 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 Nero Nero Passaggio Passaggio Acquistare Acquistare Perfetto Junotale ella Genette Venere Mostrare Vendere vendere soffio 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 chiedere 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 dormire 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 punto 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 coniglio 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 matita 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 mano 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 aspettare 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 povero pieno soffio chiedere dormire punto punto coniglio matita mano aspettare aspettare povero povero pieno pieno povero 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 povero